Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Io valgo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito infinito. Io valgo infinito. Io valgo infinito. Io valgo infinito. Io valgo infinito. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una di pensieri positivi. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Emergo sempre. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. Emergo sempre. Trionfo sempre. La mia mente è una fucina di pensieri positivi. Io riesco. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io godo di quello che sono. Emergo sempre. Mi amo pienamente. Sono pronto al successo. чего. Io valgo infinito. Emergo sempre. Io valgo infinito. Io valgo infinito. Io dormgo il successo. Io sono pronto al successo. Io sono pronto al successo. Emergo sempre. Io riesco in tutto quello che faccio. Io valgo infinito. Io valgo infinito. Io CEOs. Se non puoi lavorare. Io vorgo di quello che sono. Emmergo sempre. Mi amo pienamente, sono pronto al successo, emergo sempre, trionfo sempre, la mia mente è una fucina di pensieri positivi, ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo, io riesco in tutto quello che faccio, io valgo infinito. Io vorro di quello che sono, mi amo pienamente, la mia mente è una fucina di pensieri positivi, ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo, mi amo pienamente, io riesco in tutto quello che faccio, emergo sempre, trionfo sempre, io vorro di quello che sono, la mia mente è una fucina di pensieri positivi, mi amo pienamente. Ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo, trionfo sempre, io riesco in tutto quello che faccio, la mia mente è una fucina di pensieri positivi, ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo, mi amo pienamente, io riesco in tutto quello che faccio, emergo sempre, ho obiettivi幹iosi davanti a me e li sto raggiungendo, mi amo pienamente. io riesco in tutto quello che faccio io valgo infinito io godo di quello che sono mi amo pienamente sono pronto al successo emergo sempre trionfo sempre la mia mente è una di pensieri positivi ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo io riesco in tutto quello che faccio io valgo infinito io godo di quello che sono mi amo pienamente sono pronto al successo emergo sempre trionfo sempre la mia mente è una fucina di pensieri positivi ho obiettivi grandiosi davanti a me e li sto raggiungendo io riesco in tutto quello che faccio io valgo infinito io godo di quello che sono mi amo pienamente sono pronto al successo ciao